Oh bene, purtroppo non possiamo fare lì. Grazie a tutti. Bravo! Bravo tutti! Bravo Michelangelo! Bravo Luca! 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 Oh Luca! Mannaggia chi te tre goffi! Bravo Luca! Grazie a tutti. Oh, quello che ha pegato in bocca, tira vincitina! Ale! Ale! Dai ragazzi, dai, forza! Forza Andrea! Dai, dai, giocate! Dai, dai, giuns, vai dai dai! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai dirai, dai! Dai, dai! Dai, dai, dai. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.